L'usano stava più di pane, ma i quattro anni non erano l'ora per andare a trovare la dora. Cos'è fatto che birichino? La friga è messo un tacchino. Un'alga su la bicicletta e via zocco come una setta, c'è supplito, c'è un recanone per andare a bollirone. Ma sempre ogni non sapeva che la gente costruiva. I suoi amici gli aveva insegnato, presso poco e poi duclè. Ma che poi ricontatevi? Una entrata in casa. La ciappella, una grande svesta, le hanno detto di una calestra. Un sei filetto, un cancello, la suoniamo un campanello. E viene verso una bella sposa, bianca rossa e prosperosa, cui dice subito, ma sono niente da letto perché ho avuto qualcosa che si fa a questa bottega. Dice però un plit ai dà perpega. E lei fa, mi sta bene, ma le pare se si vuole accomodare non sentirà alcun dolore. Lei è dopo quel signore. Ce n'è un altro in cameretta e è già pronto che mi aspetta. Quando che scappa che il cliente, tutto mudito, tutto elegante, o senza impicche, porse in progni, e senza attenti cerimoni, lui manda, dice, lui mi scusirà, che la dolina come te la fa? L'ha una grecia e la spuglina la ti ciappa nella manina e poi ammolta una bacinella per smorbire un po' la pella. E poi, se attenta a tenerezza, la ti sciuga, una caressa. Su una mena tutta unta, un po' di crema è lì sulla punta. Dopo, su un fer, come un cortlino, l'ha facciata un teolino, su una pinzetta, dopo risulta, la te ciappa è lì sulla punta. Un colpo secco e due stratum. E la mia ne va a cavare un. Perché me, se l'ho ne sa, è ne va a do' un quale andrà. Chantin' quest che porcem progni, un muclas contro i demoni, me ad qui è il nostro n'hurt. E nessun, ad eg, nessun, us'azarderà a te l'hurt. Altenc da conti, mi fradel. Us'invrusch la caparella, ed arruglum, zoma la schella, c'erge plit, s'la bicicletta, la sparì come nascetta. E mi ha creduto che scappa ancora, imprecchendo contro la dora. Grazie, grazie, grazie. La tricotomia, lo sapete? Io ormai l'ho raccontato un po' a giro, la tricotomia. Lo sapete cos'è? E mi ha fatto, a me, perché mi ha fatto l'operazione del vene vericosi. Se io mi stavo in tutto l'ospedale, per un'ernia, o che quelquello, c'è un'appendicite, o un'attacca a voi punite, o se non è dieci anni che dovevo fare, e avessi fatto ricoverare, ma a me, a me successo l'ascurs, e a ciò andate, per un soccurs, l'estate ad mers, tra la fine dell'inverno, che a ciò andate a finire all'inferno. E mi ha fatto l'ospedale, per via del vene vericosi. E crediamo, quando stai erosi, l'estate una tromboflebite, altro che la volpunite. Quando arrivi all'ospedale, e mi ha fatto solo un carino, e poi, a corsa, via via, e mi scherzi in chirurgia, e incominciano a scioprire il cuore, flebo, supposti e punturi. avrà conto in poesia, cosa succede in la corsia. Al cinque punto, in cui vengi un prel, che ci tesson è più tranquillo, chi è brutboia, e ti vengono a svegliere, perché la fevra, e ti vuoi provare. Sta a fare a indurmentare, verso l'esce e messe al set, c'è chi corsa, chi cariù, sta sicur, che ti vengono a cuore. Dopo, e ti porta una bucina, di deve metterci un po' di urina, ma io sento benedetto, l'avevo un col su un busto stretto, che me, e poi la mente bella, e mi soppice anche in talmeno. Al set e messe, scappa fuori, e mi fa la pensa, una puntura. Ho fatto tempo, di capire, chi venne a fare, e prelieve, e mi ha avuto, vacca, putena, sangue, mesadamigena, su una seringa, tutta la torta, e dico, oi, si vengono a fare, c'è quella, la torta, dopo la riva, un bucalon, che mi misura la pressione, un stranze braz, una faccia stretta, e pompa, e pompa, una pumpetta, dici, cento e cinque, è un po' scarcina, cosa ha mangiato, stamattina? Ho detto, buona tre di, che sono da giù, e stamattina, un svegli su, e poi, al solito, ho sento vinto, allora, l'ho, un steco vinto, e vi ha dato, la pumpetta, e dico, famo una punta, dic, famo una punta, dic, che vado pretendo, che posso alasare, che tutto che sango, e che cadere, più tardi, il passa il dottore, allora, che è quello dolore, tutto infilla, in purcissione, e scorfra il dolore, e fa il bagarone, e mi ha fatto proprio in cassè, in potria, che ti parla, e ti potria, che ti dì, che ti può campare, o ti da morire? dopo vintè, a città turmente, a draghi, e jami, di ogni tempo, un dopo, mi zdi, una pacchezza, e ambiziosa, a dottoressa, la madetta, maduscassa, a sangui fred, e c'è la farsa, signor Carlini, non sia fifone, domani, facciamo l'operazione, non è dunque, lei contento, che facciamo l'intervento, e dico, oh puttana, più contenti, sia un po', che è un po', anche padone, e io penso, un infermiere, che è una fatta, in che crister, a visur, le cose veri, che non c'è bisogno, di fare cristeri, che non c'è smosso, una cagarella, e non c'è la farsa, più stagliella, un po' più tardi, c'è fatto la sera, la vendendo a me, un infermiere, e la fa, Carlini, non vada via, che gli devo fare, la tricotomia, come c'è la parola, o cambiare colore, la fa, a sottotit bene, come un l'asso, un pipè, la propria col, una capa, una trimarella, un 100 grisli, tutta la pella, e a me sottomando, che uscate che sia, sta tricot, tricotomia, la ma port, un camari, la fa stend, sull'liti, la ma tastica, e poi, la ma spolla, o pensare, che non va via, a non finire, niente, pensare, che il mudano, di la ma cadere, e poi, la ma chapa, e picchirella, a te l'ele, tamena, levo pennell, e la fa un gran strument, che pnellas, e se chavano, la zucleva, la smineva, ciò, a me videva, che sclafeva, e ho detto, di ciò, a burlazza, fa pianino, non mi strapassa, ti capimi, bella mora, come è quella, la drova ancora, però lì, la ma scolteva, e il suo lavoro, se la feva, poi la cheva, dunca c'è, un raggiù, l'oncante usghetto, e zac, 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 l'onfa la berba, ad cursa, l'onmascolto, tutta la borsa, e bruciore, che ho patì, se ne provè, a ne credì, le passa un anno, e più da l'ora, quanto che pensi, l'onbrugia ancora?